Oggi vi presento un secondo piatto, capesante scottate, porcini, piselli e sapore di yuzu. Lo yuzu è un agrume giapponese, ha sia sentori di limone, di arancio e di zenzero. Viene servito accompagnato alle capesante in forma di polvere, quindi l'agrume viene liofilizzato, polverizzato e verrà appoggiato sopra la capesante. La crema di piselli, fatta solo con un po' di cipollotto, piselli solo scottati, 3 spicchi di porcino, porcini a dadini, qui abbiamo le belle capesante e qui abbiamo lo yuzu in polvere. Andiamo a scottare prima i dadini di porcino, andiamo a peppare un po' leggermente, pizzichino di sale, adesso andiamo a mettere i piselli. Bagniamo giusto per non seccare i piselli di prezzemolo e teniamo da parte. Adesso controlliamo il porcino che deve colorare bene. Adesso lo saliamo, abbiamo girato, lì non perde tanta acqua. Qui stiamo scottando la capesante. Noi la capesante, per comodità e anche per questioni di compattezza, la mettiamo sotto vuoto e la cuociamo per 8 minuti a 50 gradi a vapore. Gli diamo una sorta di precottura. La capesante acquista compattezza in questo modo, non abbiamo più bisogno di metterla in forno di finire la cottura. Il mio consiglio è quello di usare una pentola antiaderente, un filo di olio proprio leggerissimo e lasciarla senza muoverla per quei 2-3 minuti, giusto che si forma la crosticina al primo impatto. Nella seconda parte un minuto e mezzo per completare la cottura. Abbiamo bisogno di averla morbida la capesante per mantenere l'umidità all'interno. Più si cuoce più diventa dura. Vedi che bella crosticina? Se tu le muovi prima perdono liquido e quindi difficilmente hai questa bella crosta così croccante. Le appoggiamo su carta assorbente. Stiamo mettendo la polvere di yuzu. Adesso completiamo il piatto, crema, questa sorta di ragù di piselli e porcini, poi la capesante, la polvere un po' si scioglie anche, quindi gli dà questo gusto un po' particolare, il porcino. Andiamo a completare con un po' di sale Maldon, sempre sopra la capesante, e un filo di olio a crudo. Basta, non ha bisogno di nient'altro. Colorato, estivo,